Dico una poesia di Morissa, si intitola Venerdì. In punta di dita ti ho salutato. Ciao. Sembrava solo un ciao, ma in punta di dita agitavi la vita, come il vento d'estate che soffia all'inizio dell'inverno. In punta di dita, ancora oggi, in punta di dita entri, silenziosa. Hai dipinto un arcobaleno in una notte stellata senza luna. In punta di dita, ancora un ciao. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.